Grida, di disperazione e d'ira, grida l'intera assordante creazione, grida! Grida il sorriso che hai piegato, grida l'anima che hai rubato, per sempre, il giorno in cui lo toccasti con la mano immonda, la soggiogasti con la parola laida, il giorno che ti lampeggiò nell'occhio, il riflesso del male assoluto. Maledetto, quando posasti lo sguardo sull'angelo innocente, maledetto, quando partoristi disegni luridi nell'ombra, maledetto, nelle membra veicolo di morte, maledetto! La stola e il breviario sono diventati le facce del male, testimoni dell'abuso, del momento in cui uccidesti, e un essere umano precipitò nell'abisso del nulla da cui non si torna. Una, cento, mille macine al collo per gettarti nel pozzo cui tu spingesti il piccolo che si fidava. Bastò un pensiero, e già tenebre letali soffocarono lo sventurato germoglio. Lo dico e lo ripeto, maledetto, per il male che hai compiuto, per il segno che hai lasciato, per la fede che hai strappato, per i suicidi che hai causato, per sempre reglietto e maledetto. Invoco l'universo riparatore, invoco tutto l'amore, invoco tutto il bene, da ogni tempo e ogni dove, invoco, grido e mi dispero, invoco su quei bambini, sulle vite frantumate, invoco, invoco.